Perchè il gabbiano? Oh vai facciamo un'altra E' il gabbiano Ecco lui il gabbiano E' il gabbiano La mia gente è in grado Il gabbiano Mi piace Perchè si è stato tanto E' il gabbio Inverso Questa è la な Il gabbiano Questa è la meraviglia Pagliare Questa è percorrere Questa è poi Questa è una La moderna Questa è la meraviglia Questa è la meraviglia Questa è la meraviglia Grazie a tutti. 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 No?